musica e si parte non li vedi ragetti questa? si si questo? eh li vedo io io non li vedo i ragetti questa questa e fa questa va bene questa eric muovi li vedi adesso questi che cos'è guardi con i potenziamenti hai manco avuto bastardo da una pipa clamorosa un'altra un'altra Grazie a tutti. Grazie a tutti. E cazzo, guardio. Allora, i razetti c'ho quello di tuono che fa i lampi di luce. La pittura, cieli di fuoco per i piedi. Vabbè, te li ripasso tutti e due così sia un posto. No! Non c'è arrivato, strozzo. Vai, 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 vai! No, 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 di là. No, di là, dall'altra parte. Eh, lo so, ma io non so come cazzo si è arrivato là. Cazzo, faccio schifo. Ma sono una pippa. All'è, demolizione. Perché l'altro voleva fare gol in porta nostra? E' gol. Yeah! Guarda come lo schifo. Gli troppo una spinta, hai visto che ha dato una spinta? L'altro dietro con il potenziamento in avanti che cazzo voleva fare? Allora, hai visto i razzetti, hai guardato i razzetti come sono? Ancora questi razzetti? No, non li ho visti. Qua. Ma insomma, dopo decidi tu quello che vuoi fare. No. Non conosciuto. Bravo, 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 bravo. Gigi, gigi. Bel tiro, bel tiro, bel tiro. Gigi. Gigi, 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 gigi. Tre bientre bientre. Qua sarà. Lo sai che noi stiamo facendo i gradassi? Ma non ce lo possiamo permettere. Stavo a due o a uno. Adesso se entrava io ero fottuto. Stavo un po' guardando. Vai, vai, salta. No di là. Vai. Quasi. E' dall'altra parte. Eh, allora, Sanchez, no. Eh, vabbè. No, mannaggia. Porca puttana. Tre bian, tre bian. Eh, ho preso il palo gol. Stavo un po'. C'è tutto il treno in malaballa, no? Tu sei, nessuno importa. No, nessuno, proprio. Mamma come ha scagliato. Posso congelarla? hai capito come l'ha segnata? sono stato io l'ha rubata? no l'ho segnato io no l'ho segnato io se permetti no ma l'ha dato demon fracca guarda le kill guarda i gol come guarda i gol? guarda i gol ma sei uno stronzo ma sei uno stronzo te ne piccate proprio l'ha rubato pure questo come cazzo fai? guarda guarda l'ho congelata io e quello l'ho tirata per me ma dai gg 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 l'ho sbagliato no sbagliato no sbagliato ho rubato pregare non puoi dire che non è divertente cazzo per quanto ore ci siamo passati no gol cazzo ma sei se così per segnare gg tre bie tre bie no sbagliato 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 c'era chi era davanti a me che non mi faceva girare no sbagliato no sbagliato no sbagliato no sbagliato no sbagliato